E' come un gioco, girare sì, andar con l'auto via da qui Ehi Peppe, che cosa fai? Va tutto bene? Quest'auto mi ha lasciato di nuovo a piedi È giunto il momento di cambiarla, Zenon! No, non posso cambiare quest'auto, è molto rara Peppe, non producono più auto robuste come questa Guarda, guarda! Se continuo a smontarsi, non arriveremo in tempo alla festa E non potrai suonare la chitarra Quella festa non potrà iniziare finché non arrivo io con la mia chitarra O cantiamo o ripariamo la macchina Su Peppe, solleva l'auto così riesco a montare tutte le ruote Come desideri, padroncino Quando dico ora, Peppe, ora! Dai, Peppe, forza! Le mie ruote! Quello di cui avevo bisogno, un piccolo picchio Potremmo aiutarci a creare delle ruote È magnifico! E come solleveremo la macchina? Con questo cric! Ancora, Peppe! Dai, ancora di più! Ancora di più! Sì, ancora di più! E ora Non arriverò mai in tempo alla festa Ora Dobbiamo mettere Questo Sopra questo Lola! Forza, Lola! Continua! Continuare! L'auto del mio nonnino! L'auto del mio nonnino! Andiamo alla festa! Abbiamo finito la benzina Non ce la faremo ad andare Pepperone! Bartolito dice che siamo arrivati tardi Non è mai troppo tardi per cantare Miau, un lato e il clacson suona Beh, è sempre divertente Mu, saluta pure tutti Qua, la festa ci sarà